Emergenza all'ospedale di Treviso, video negazionista condiviso da quasi 500 persone. Comune ULSS 2, quereliamo la toccante risposta di medici e malati di Covid. Contagi e ricoveri come a marzo. Il governatore Zaia annuncia per domani la nuova ordinanza anti-assembramenti e conferma la lettera di minacce delle nuove Brigate Rosse. Fa impressione, dice, vedere quel simbolo. Sindrome da morte improvvisa, il piccolo Lorenzo Ortolana di Gaiarine, trovato senza vita nell'ovetto in casa dei nonni, è deceduto per cause naturali. La conferma arriva dall'autopsia. Blitz della Guardia di Finanza: in un magazzino di Villorba sequestrate oltre 370.000 mascherine protettive provenienti dalla Cina, prive delle certificazioni necessarie. Già arrivati ai esercenti, artigiani trevigiani, i primi ristori per le limitazioni fissate dal DPCM. Chi ritiene adeguata la cifra ricevuta, chi invece dice non ci risolve i problemi. Passeggiare per scoraggiare i ladri, tornano le ronde a Santa Lucia di Piave con perlustrazioni nel territorio organizzate dal sindaco che aveva denunciato lo Stato ci ha abbandonato. Questa sera alle 21:10 su Antena 3, Benedizione dal cielo, il documentario dedicato allo scorso 13 giugno, quando Media Nord-Est ha seguito in diretta le celebrazioni della festa di Sant'Antonio. Buonasera, ben ritrovati. Partiamo dal video negazionista che è circolato in queste ore sui social network, condiviso da centinaia di persone. Subito, immediata, decisa la risposta del primo cittadino Mario Conte, poi del direttore generale Francesco Benazzi, ed è pronta già la querela. Comunque questo è il reparto, no, guardate, malattie infettive. 5 minuti e 48 di video, lui intruso in un ospedale in un momento così delicato per la nostra sanità, che si erge al fiere della verità, girandosi con chissà quale titolo tra i corridoi. Il video è circolato su Facebook ed è stato condiviso da quasi 500 persone. Un fatto gravissimo, uno schiaffo al lavoro di medici e infermieri che da mesi stanno lavorando incessantemente per curare e in molti casi salvare tutti i pazienti Covid e non solo. Vergognoso l'ha definito il sindaco Conte, un gesto che penalmente costerà caro al suo autore, contro il quale sia il primo cittadino che il direttore generale Francesco Benazzi hanno già annunciato querela. Le immagini mostrano il parcheggio e l'ingresso del padiglione di malattie infettive, ritraggono corridoi e sale d'attesa in cui da settimane è vietato l'accesso. L'autore di questo video è un bugiardo e un falso, un ipocrita. Abbiamo intenzione di querelarlo e andremo a querelare anche tutti coloro che diffonderanno questo video fasullo. La gente sta lavorando, i nostri operatori nelle corsie sono stanchi, continuano a tenere alta la guardia perché sanno benissimo che siamo in un'ondata di piena per quanto riguarda il virus. Le persone che sono ricoverate stanno soffrendo, stanno male, queste persone devono avere rispetto. Io come comune ho intenzione di querelare, immettere nella rete dei video come quelli delle vere e proprie fake news o meglio dette in Veneto delle balle colossali sono dannose che fanno sprecare energia alle istituzioni che in questo momento dovrebbero esclusivamente preoccuparsi della tutela della salute. E allora guardate questo video, la risposta che è arrivata proprio direttamente dai reparti, direttamente dall'ULSS 2. Parlano i medici ma anche i malati. Abbiamo visto delle immagini che tendono a svalutare la sofferenza dei pazienti e il lavoro e l'impegno di tanti medici, operatori e infermieri che ogni giorno con grande fatica stanno lavorando all'ospedale Cafoncello. Non so se si vede dietro, ma qui ci sono operatori che fanno anche 8 ore di lavoro bardati in quel modo, con camice e mascherina. Non è facile, allora io chiedo almeno rispetto per chi è malato, rispetto per chi lavora, rispetto per chi sente il senso del dovere di rispondere a questa emergenza. C'è un grande turnover di pazienti, c'è una grande richiesta dei pronti soccorsi, quindi personalmente esorto tutta la popolazione a fare estrema attenzione, a muoversi il meno possibile in queste settimane, a portare sempre la mascherina che è mandatoria in questa situazione attuale e soprattutto portare rispetto per tutto quello che si sta facendo negli ospedali in questo momento. Questa è la rianimazione generale, la terapia intensiva generale dell'ospedale di Treviso, che normalmente può curare 10-12 pazienti e in questi giorni, anzi da 15 giorni, abbiamo costantemente 16 pazienti ricoverati, tutti affetti da polmonite Covid
e stiamo al limite delle nostre possibilità sia come risorse umane che come capacità. Ho 38 anni compiuti proprio ieri e purtroppo, come potete vedere, ahimè, mi trovo qui. Sto cercando esclusivamente di portare a casa la salvezza, proprio perché una cosa così non l'augurerei a nessuno, o comunque per il tipo di vita e per la salute che ho sempre avuto fino a questo momento non me la sarei mai e poi mai aspettata. Se vi dicono che il Covid non esiste o che comunque sia solo una montatura o un qualcosa di inventato o una manovra realizzata da chissà chi, non crediateci. Il video integrale, che dura 6 minuti, lo potete trovare sulla pagina Facebook di Antenna 3 e poi è stato ovviamente postato anche sul video dell'azienda, il sito dell'azienda sanitaria. E adesso la parola va al presidente Zaia, che oggi nel punto stampa ha annunciato la prossima ordinanza, un'ordinanza anti-assembramenti che verrà concertata con le altre regioni. Domani presenterò questa ordinanza che parlerà proprio di assembramenti e della necessità di dare delle regole a chi ancora queste regole non se le ha fatte entrare in testa. Slitta domani l'ordinanza anti-assembramenti. Dopo l'incontro con i sindaci dei comuni capoluogo del Veneto, il presidente Zaia incontra i governatori di Friuli Venezia Giulia ed Emilia Romagna per emanare provvedimenti in linea tra le 3 regioni. Il principio, condiviso con i primi cittadini, è quello di fare squadra. Tutti hanno detto quello che c'è da fare, fatelo. Del resto io ho detto chiaramente che non chiediamo ordinanze ai sindaci, non chiediamo prese di posizione ai sindaci, non chiediamo comunicati stampa di sostegno ai sindaci, ma semplicemente abbiamo voluto avvisarli che stiamo cercando di mettere in piedi un'operazione anti-assembramento. I cittadini chiedono ma diventiamo zona rossa, ma cosa succede, ma saremo tutto, ma lockdown? Io rispondo sempre, dipende da voi. Bisogna abbassare la linea dei contagi, prosegue Zaia, nel giorno più nero in Veneto per le vittime. Totale dei morti, purtroppo 2.689, 46 persone nelle ultime 24 ore hanno perso la vita. Penso che sia la giornata, le ultime 24 ore diciamo più intense e più pesanti come mortalità. Continua a crescere anche il numero dei ricoveri, riportandoci agli scenari più bui della scorsa primavera. E oggi siamo come scenario ricoverati al 30 marzo, come terapie intensive siamo al 19 di marzo. Vedo che il fronte negazionista si è un po' attenuato nelle teorie. Io non ce l'ho con nessuno, però guardate che davanti a questa tragedia non si può continuare a dire che il Covid non esiste. Sulle tensioni governo-regioni, Zaia poi risponde alla supremazia nazionale nominata dal Premier Conte. Tu la introduci nel momento in cui sai di aver dato un sacco di autonomia ai tuoi territori e allora c'è un momento nel quale nella storia dei territori c'è necessità di dire ragazzi tornate indietro un attimo, fermi tutti perché adesso deve decidere uno. Ma in Italia non c'è federalismo, in Italia c'è centralismo. Per cui la clausola di supremazia nazionale ci sta solo in un contesto, in un paese federalista. Punto. Sollecitato dalle domande, il governatore infine accenna alla lettera di minacce ricevuta la scorsa settimana a firma Nuove Brigate Rosse, missiva che testimonia il clima sempre più pesante che si respira. Di minacce se ne ricevono, molte vengono derubricate per ovvi motivi. Quando ne ricevi una con la carta intestata come quella che ho ricevuto, insomma qualche pensiero lo fai, no? Cioè, io ero bambino, quando guardavo la TV vedevo quel marchio. Nessuna ordinanza da parte del sindaco Conte che, come peraltro già annunciato, attende quella regionale. Intanto è convocata per domani alle 11:30 una nuova riunione in prefettura. Questa ordinanza parte dall'ascolto dei sindaci e credo che in questo momento i nostri cittadini siano predisposti a fare qualche sacrificio in più per cercare di salvare il Natale. I sindaci vanno avanti nell'attesa dell'ordinanza regionale che sarà resa nota domani, nonostante il Ministero dell'Interno abbia sollecitato ieri i prefetti a ricordare ai primi cittadini di usare ogni mezzo per gestire la diffusione del contagio. Nessuna chiusura all'orizzonte comunque a Treviso, l'Estero e il centro storico resteranno accessibili.
Io resto dell'idea che bisogna sensibilizzare e aver fiducia del senso civico dei nostri cittadini. Nel momento in cui verrà tradita questa fiducia siamo sicuramente pronti a chiuderla. E si va verso la conferma della limitazione degli spostamenti tra comune e comune, mentre l'accesso alle zone più frequentate dei trevigiani rimane solo caldamente sconsigliato. Credo che sia arrivato il momento per i cittadini di scegliere anche altre destinazioni per andare a fare la passeggiata della domenica. Domani è convocato intanto il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza in Prefettura. L'obiettivo è evitare che si ripresenti una situazione come quella di sabato scorso, dove in una sola giornata a Treviso sono arrivate 50.000 persone. E per ottenere questo obiettivo i controlli non bastano. I controlli, come tutti i weekend, verranno rafforzati. Poi pensare di poter gestire un afflusso come quello che abbiamo visto sabato di 50-60.000 persone con 20 agenti di polizia locale credo che sia abbastanza difficile. Io continuo a fidarmi dei miei cittadini, continuo a chiedere un atto di responsabilità. Il questore di Treviso ha disposto la sospensione per motivi di ordine pubblico e sicurezza della licenza per la somministrazione di alimenti e bevande dell'esercizio pubblico Barotto di Treviso. Il provvedimento, che prevede la chiusura del locale per 7 giorni, è stato adottato dopo l'ennesimo episodio violento, una rissa tra cittadini extracomunitari nei pressi del locale, con un ferito che è stato trasportato urgentemente all'ospedale per profonde ferite alla testa. Poi ci sono i carabinieri di Montebelluna che sono alla ricerca dei ladri che nella scorsa notte, dopo aver rubato un furgone Fiat Scudo di Trevignano, sono riusciti a svaligiare anche il punto vendita Pro Shop Rossignol a Montebelluna, fuggendo con attrezzature da sci e capi di abbigliamento. Intanto partono a Santa Lucia di Piave le famose ronde per il sindaco Szumski. Lo scopo è chiaro: passeggiare per dissuadere i furti nelle abitazioni. Buon Tosato, visto che siamo in tanti, stasera siamo i primi che parte, siamo al giro qua in centro. Dopo si organizza in per zone e ognuno batterà regolarmente le zone attorno a casa sua o a quei vicini. Dalle parole ai fatti, il sindaco Riccardo Szumski ha mantenuto la promessa. Le sentinelle di quartiere hanno iniziato le loro prime passeggiate di perlustrazione nel territorio per dissuadere le bande di predoni che hanno imperversato da un mese a questa parte nel comune di Santa Lucia di Piave. Credo che l'inizio di questa attività di passeggiamento preventivo sia la dimostrazione che c'è volontà da parte dei cittadini di tutelare se stessi, e quindi sono le cose necessarie da fare. Certo, a supporto delle forze di polizia e dei carabinieri, ma dobbiamo muoverci noi, la comunità si deve difendere. È una piccola cosa, però è un deterrente contro questi criminali e questi ladri che girano. A casa ho moglie e figlia, per cui chiudi tutto, stai attento, capisci, non è proprio così semplice. Non si vive bene? No, non si vive bene, senz'altro. Ragazzi, tutto a posto? Sì, fatto il giro. Volete che continuiamo di qua? Gilet, catari frangenti gialli e arancioni, torci alla mano, le squadre di volontari hanno perlustrato palmo a palmo le zone più colpite dalle bande di predoni che nell'ultimo mese hanno messo a segno decine di colpi. Al passaggio delle sentinelle alcuni residenti dimostrano di apprezzare l'iniziativa. Come va? Bene. Tutto bene? Tutto bene. Tutto a posto, avete trovato qualcosa? Sì. Domani sera vengo anch'io. Ore 21:30 la perlustrazione termina. Tutti tornano nelle loro case per rispettare il coprifuoco. Il peso della giornata si sente, ma la consapevolezza di aver contribuito alla sicurezza del proprio comune ripaga gli sforzi. Blitz della Guardia di Finanza in un magazzino a Villorba, pensate, sono state sequestrate 374.320 mascherine FFP2 provenienti dalla Cina, prive delle certificazioni previste dal codice del consumo e con falso marchio CE. Le mascherine realizzate in Cina sono state importate in Olanda per poi essere vendute ad una società svizzera. Questa, come ultimo passaggio, le ha cedute ad un'azienda italiana che aveva riconvertito la sua attività. I due amministratori delle società svizzera e italiana sono stati segnalati alla Procura della Repubblica di Treviso per i reati di frode in commercio e vendita di prodotti pericolosi. Ed ora torniamo all'ospedale con la protesta dei lavoratori Serenissima davanti al Caffoncello per cercare di ottenere le verifiche anti-Covid a tutti i dipendenti.
A gridare la loro rabbia davanti all'ospedale Cafoncello sono i rappresentanti della DL Cobas, dei dipendenti della Serenissima, ditta che si occupa della ristorazione nel nosocomio cittadino. I lavoratori occupati nelle cucine e soprattutto nelle cucinette dei 36 reparti, dove vengono servite colazione e pasti a tutti i degenti, denunciano da tempo la loro preoccupazione senza sortire nessun effetto. Lavorano a stretto contatto di malati come il personale ospedaliero, senza però godere delle stesse forme di prevenzione per il Covid. I lavoratori qui sono molto preoccupati. La settimana scorsa sono stati trovati 2 casi positivi. Abbiamo chiesto a Serenissimo di poter avere un tamponamento di tutte le lavoratrici e lavoratori di Serenissima e la risposta è stata negativa. Abbiamo anche interpellato ULSS e Prefettura senza ottenere nessun tipo di risposta. Qui si sta giocando una partita importante sulla salute pubblica, sulla salute di lavoratrici e lavoratori che tutti i giorni operano dentro i settori dell'ospedale, a diretto contatto con i pazienti. La situazione è drammatica perché praticamente i Covid si vede giorno per giorno aumentano. Noi ci lavoriamo a contatto tutti i giorni e nonostante ciò a noi non vengono fatti nessun controllo a livello di tamponi. Ai dipendenti della sanità il tampone viene fatto ogni 20 giorni, a noi ci dicono è stato fatto un solo tampone a fine maggio quando la pandemia era in fase calante, poi più niente. Noi vorremmo essere trattati come tutti gli operatori sanitari che sono all'interno dell'ospedale. Serenissima ha detto ai dipendenti che devono rivolgersi ai propri medici per i tamponi. Questa cosa è inaccettabile perché Serenissima deve assumersi la responsabilità della salute dei propri dipendenti. C'è stato un infortunio sul lavoro nel pomeriggio in un'azienda di lavoratori metalliche, siamo in via Piave, un operaio croato del 63 è rimasto schiacciato da una trave metallica, sul posto i carabinieri e gli uomini dello Spisal, per l'uomo la prognosi resta ad oggi riservata. Ed ora vi parliamo del piccolo Lorenzo Ortolan di Gaiarine, il piccolo deceduto a soli 9 mesi. Ebbene, secondo l'autopsia che è terminata oggi, la sua morte sarebbe dovuta dalla classica sindrome da morte improvvisa. L'autopsia è stata condotta dal medico legale Giovanni Del Ben. Per lui non sono state messe in evidenza lesioni traumatiche né morte da cause esterne. Insomma, il piccolo non è morto né per soffocamento né per essere caduto. È considerata una morte naturale, dunque non attribuibile a terzi. Rimane solo il dramma per una famiglia che ha perso il suo piccolo senza un perché. Una morte inspiegabile che lascia solo tanto dolore. Il piccolo ha perso la vita, lo ricordiamo, a casa dei nonni mentre stava dormendo. Ancora la cronaca con l'arresto di uno spacciatore di 19 anni di Istrana che spacciava hashish e marijuana a minorenni. Girava fra le piazze di Vedelago di Strana per smerciare hashish e marijuana fra i clienti dello spacciatore di 19 anni, moltissimi minorenni della zona. Il giovane è stato arrestato dai carabinieri della locale stazione a conclusione di un'articolata attività di indagine. L'operazione è scattata a seguito di un precedente arresto a carico dell'indagato il 25 settembre scorso, quando in occasione di una perquisizione domiciliare è stato trovato in possesso di quasi 500 grammi di hashish e 130 di marijuana. Da tempo si è intrapresa un'attività specifica proprio di contrasto alla diffusione di sostanze stupefacenti in contesti giovanili locali, che già ha portato a diversi provvedimenti d'arresto, sia in flagranza di reato, quindi di iniziativa della Polizia Giudiziaria, sia su provvedimenti emessi dall'autorità giudiziaria. Le indagini dei carabinieri hanno accertato che il 19enne aveva posto in essere una vera e propria attività di vendita al dettaglio di hashish e marijuana che cedeva a numerosi giovani assuntori. L'appello del comandante dei carabinieri alle famiglie. Il suggerimento che ci sentiamo di dare alle famiglie è quello di seguire i propri figli, stare vicino e nel caso in cui possano notare o situazioni particolari che necessitano appunto di consigli, anche rivolgersi all'Arma dei Carabinieri, che saremo ben lieti di fornire loro tutto l'ausilio possibile. Il 19enne è stato accompagnato nel carcere di Treviso. Ed ora i ristori, perché ad alcuni ristoratori trevigiani i ristori promessi dal governo sono già arrivati, per alcuni è una cifra sufficiente, per altri non risolve i problemi.
Attività penalizzate dalle nuove chiusure imposte dal DPCM, già arrivati con una settimana di anticipo i primi ristori. Cifre pari alle aspettative, secondo la presidente della FIPE di Treviso, Dania Sartorato, ospite a Ring. Sono arrivati i primi soldini in conto che corrispondono a quello che è effettivamente il calcolo che ognuno aveva fatto e quindi l'importo risulta anche corretto e pertanto questo lo diciamo perché è un'azione concreta che consentirà poi, potrebbe consentire di arginare evidentemente le criticità che dovremo affrontare nel corso delle prossime settimane. Diversi locali in città che hanno già ricevuto il ristoro dall'Agenzia delle Entrate. Siamo contenti, il ristoro promesso è arrivato, ovviamente più grande è l'attività, più grande è arrivato il ristoro, perché comunque parliamo di fatturati relativi al 2019. Certo non ci risolve i problemi, però almeno ci solleva, diciamo, di qualche pensiero. Pagherò tutti quanti i fornitori, affitto e altre cose, altre pendenze. Ci hanno dato un piccolo aiuto, però non più di tanto, perché le attività chiuse così come sono oggi, tra bar e ristoranti, sono un po' allo sfascio, diciamo, perché ormai tutti quanti non sanno più che cosa inventarsi. Dagli esercenti agli artigiani, le associazioni come Confartigianato sono impegnate ad allargare la platea dei beneficiari. Anche sulle categorie attraverso il codice Ateco si potrebbe andare sulla realtà del fatturato. Noi abbiamo fatturazione elettronica, scontrino elettronico, quindi anche l'Agenzia delle Entrate ha in tempo reale il fatturato e quindi magari un elemento più puntuale di ristoro in base al calo del fatturato sarebbe stata una questione molto più equa. Ed ora andiamo in pubblicità, pochi minuti e poi ancora con la cronaca. Ben ritrovati con TG Treviso, ripartiamo dalla cronaca con il caso dell'Iperlando sulla Feltrina, un uomo che infastidiva i clienti nel parcheggio del supermercato, tanto che alcuni cittadini hanno chiamato i carabinieri. È accaduto ieri pomeriggio intorno alle 16:30 sul posto una pattuglia del nucleo radiomobile. Alla vista dei militari l'uomo, un nigeriano di 28 anni, ha subito reagito, non ha voluto fornire alcun documento, poi ha addirittura aggredito i carabinieri. È stato denunciato per resistenza a pubblico ufficiale. A Treviso invece un ragazzo di 17 anni è stato denunciato per tentato furto aggravato, ha cercato di rubare un paio di jeans al negozio New Store di Viale della Repubblica indossandone 2 assieme. Il giovane è stato fermato dai carabinieri che sono stati allertati dal titolare del negozio. Assicurazione più conveniente, peccato che fosse una truffa, l'ennesima, ai danni di ignari cittadini. La vittima, una montebellunese, contattato da una 55enne di Caserta che gli ha proposto una RC auto vantaggiosa. Così detto fatto, la vittima ha deciso di cambiare l'assicurazione e ha versato 360 euro al truffatore. Poi ha iniziato a girare con la macchina senza però essere realmente assicurato, visto che il contratto era solo una truffa. Il montebellunese lo ha contattato per chiedere spiegazioni e ha ricevuto addirittura delle minacce. Immediata la denuncia. I carabinieri di Montebelluna sono riusciti a risalire al truffatore, un 55enne casertano che è stato denunciato per truffa e minacce. Poi vi dobbiamo raccontare di un'altra truffa online. Questa volta la vittima è una 53enne di Cessalto che ha acquistato un'asciugatrice pagando online in 4 rate ben 1.000 euro. Ovviamente l'elettrodomestico non è mai arrivato, il truffatore si è reso irreperibile. Questa volta sono stati i carabinieri di Oderzo a scovare e denunciare il truffatore, che è un milanese di 50 anni. Pontili, staccionate e panchine. Vi facciamo vedere l'intervento di restyling della Restera di Treviso. Questo è soltanto il primo passo. La Restera in una calda mattinata d'autunno con i suoi colori e la sua tranquillità. La passeggiata dei trevigiani, cui mancava soltanto una cosa, da qui il lavoro di riqualificazione messo a punto e ultimato dal Comune pochi giorni fa, con la riqualificazione delle panchine lungo il camminamento e di tutti i pontili lambiti dalle acque del Sile. 8 i pontili ricostruiti, compreso il ponticello di via Callalta e via Sant'Osvaldo, 13 quelli manutentati. I nuovi pontili sono in legno di larice. Su quelli ripristinati invece l'intervento ha compreso l'idrolavaggio a pressione, l'asportazione delle parti sfibrate, la sostituzione dei parapetti e l'impregnatura con colore naturale. 21 pontili, le steccionate e le panchine.
Abbiamo lasciato in ultimo il pontile sotto la tangenziale perché quello è stato ristrutturato, ma faremo anche una rampa disabili per avere l'accesso a tutti, in quanto lì è anche un punto di ritrovo per le associazioni sportive, kayak, canoe, eccetera, eccetera. Entro la fine del mese saranno sistemati anche i tratti di percorso danneggiati dalle radici degli alberi e saranno sostituiti gli alberi morti con nuove piante, sanati i 2 argini crollati. Il progetto complessivamente vale 120.000 euro. Il prossimo lavoro che faremo, ha assicurato il sindaco Mario Conte, per migliorare ancora di più la restiera dei Trevigiani sarà la riqualificazione dell'illuminazione. Un anno fa la devastante acqua alta che ha messo in ginocchio Venezia ha colpito l'intera costa. Alle 21:15 di domani sera Antena 3 vi proporrà Apocalisse a Venezia, il documentario prodotto dal gruppo Media Nord-Est. Questa sera l'acqua della laguna tocca a quella del mare. Disastro. Incredibile. Apocalisse a Venezia. Si intitola così il documentario realizzato dal gruppo Media Nord-Est che ripercorre le tappe della devastante acquagranda del novembre 2019. Apocalisse, secondo il vocabolario cataclisma, catastrofe, rovina, disastro, e non è retorica. Non avevo mai visto una roba del genere. È tutto uno. Luci saltate, acqua ovunque. Pontili, ma era oltre il 1,5 metri dal livello del mare. Mai da quando a partire dal 1872 avviene la misurazione sistematica del livello del mare, Venezia era stata travolta da 4 maree eccezionali nell'arco di appena una settimana. Solo nel 1966 l'acqua alta era arrivata a livelli peggiori, ma probabilmente neanche allora aveva avuto la stessa irruenza, la stessa forza distruttrice di un anno fa, della notte del 12 novembre, capace di affondare persino i vaporetti o scaraventarli sulla fondamenta. Ci siete? Via, via! Ci siete tutti! Un disastro che aveva colpito tutta la costa veneziana, con mareggiate e allagamenti a Jesolo e a Caorle. A Chioggia il livello dell'acqua aveva sfiorato i 190 centimetri. Giornate drammatiche, seguite ora per ora, costantemente in diretta dalle nostre emittenti. Nel primo anniversario dell'Acquagranda vi riproponiamo il documentario che racchiude il racconto di quei giorni. Un racconto composto da tutte le immagini e dalle tante testimonianze raccolte sul campo dai nostri inviati. Il racconto di una settimana che ha segnato la storia di Venezia. Ed ora le notizie che arrivano dal Bellunese. Il nostro viaggio negli ospedali bellunesi ci porta questa volta a Feltre, al pronto soccorso, punto di emergenza Covid del Santa Maria del Prato. Arrivano i casi più gravi connessi al virus che continua a diffondersi in misura esponenziale. Sembra di essere tornati nella prima ondata, per cui siamo sostanzialmente tutti in trincea e ognuno sta dando il massimo impegno per affrontare la situazione nel migliore dei modi. Aumentano gli accessi al pronto soccorso di Feltre, pur se complessivamente si nota un decremento dei codici bianchi. I cittadini si stanno mostrando responsabili nel pieno della pandemia grazie all'impegno della medicina del territorio che sta svolgendo il suo importante ruolo. Una ventina al giorno i casi gravi trattati al primo punto di emergenza del Santa Maria del Prato. Sembra di essere tornati nella prima ondata, per cui siamo sostanzialmente tutti in trincea e ognuno sta dando il massimo impegno per affrontare la situazione nel migliore dei modi. Dietro allo sportello del pronto soccorso Covid c'è l'area dedicata alla vestizione del personale addetto. Tute, calzari, cuffie, mascherine e visiere sono d'ordinanza. Al primo sospetto Covid, ci dice il dottor Rossi, è necessario rivolgersi al proprio medico di famiglia capace di creare un filtro adeguato. Solo in presenza di sintomi respiratori eclatanti i cittadini debbono rivolgersi al 118. Al pronto soccorso si lavora senza sosta, preservata la missione primaria del servizio per le patologie gravi extra Covid che purtroppo non sono andate in vacanza. E ci permette però questo di riuscire a avere il ruolo anche per la patologia Covid,
perché altrimenti se fossimo subissati da richieste inappropriate sia Covid che non Covid difficilmente riusciremo a reggere. Nel reparto Covid il personale si prodiga ad assistere i pazienti che necessitano di ventilazione assistita. In lontananza si percepiscono il rumore angosciante dei macchinari e l'eco della sofferenza. Prima di salutarci il dottor Rossi ci confessa: mi auguro che la maggioranza silenziosa delle persone sia ancora nostra alleata. Io quest'anno ho fatto un pezzo da via Francigena a piedi e vedevo in tutta Italia, sostanzialmente in tutti i paesetti, le lenzuola con scritto frasi di supporto ai sanitari, e c'era proprio un filo ideale che legava la popolazione ai sanitari. Lo si sente un po' meno. Fidatevi di noi perché stiamo veramente dando il massimo e a volte anche un po' più del massimo. Ieri c'è stato l'incontro in regione tra i sindaci per condividere le migliori strategie anti-assembramenti. Sentiamo il primo cittadino di Belluno. In questo momento abbiamo fatto dei passi indietro rispetto all'approccio, possiamo dire, psicologico corretto che dovremmo avere alla situazione attuale. Vedo in giro delle persone estremamente rilassate, molto tranquille, come se la questione della pandemia fosse passata, quando invece ci troviamo attualmente in una situazione nella quale siamo veramente a un passo dal baratro. Il sindaco di Belluno non usa mezzi termini per rappresentare una situazione che vista in prospettiva appare totalmente fuori controllo. Di questo si è discusso ieri durante la riunione che si è svolta tra la regione e i sindaci per definire una strategia comune contro gli assembramenti. Massaro parla di comportamenti irresponsabili, di gente estremamente tranquilla che chiacchiera senza mascherina, di famiglie intere al supermercato a fare la spesa, atteggiamenti molto lontani da quelli del lockdown, quando la sensibilità e il rispetto del prossimo sono stati il motore che ha raddrizzato la curva dei contagi. Stamani la città ha celebrato il patrono, San Martino, la messa in cattedrale prima e la consegna veloce del premio a Giorgio Zampieri, che ha incarnato nella sua attività per il prossimo il simbolo del gesto del santo che spezzò il suo mantello per lenire le pene altrui. Un momento importante per la città che la pandemia ha ridotto a mera formalità, ma che sarà certamente recuperato in tempi migliori se le cose cambieranno. Si è perso tempo prezioso, afferma Massaro, che imputa alla litigiosità fra istituzioni e a clamorosi errori di comunicazione il fatto che oggi ci sia tra la gente un percepito distante anni luce dalla realtà. Ci stiamo avviando verso la zona arancione e il paradosso è che questo è per noi quasi un difetto che non un pregio, nel senso che se fossimo zona arancione oggi avremmo una curva che frena e si riduce quando andiamo verso Natale. Essendo oggi zona gialla e quindi senza eccessive restrizioni, la nostra curva rallenta molto più lentamente, scusate il gioco di parole, e quindi rischiamo di arrivare a dicembre invece con una situazione assolutamente emergenziale. Stasera non perdete l'appuntamento alle 21:10 con Benedizione dal cielo, il documentario sulla straordinaria giornata dello scorso 13 giugno, quando la festa di Sant'Antonio è entrata nelle vostre case grazie alla lunga diretta di Media Nord-Est. E oggi è la festa di San Martino, celebrazione religiosa e non solo, si celebra anche la chiusura dell'annata agricola ed è una festa per i più piccoli. Allora vi lasciamo con la copertina che abbiamo realizzato, anche grazie alle piccole Alice ed Emma Mattiazzo. E poi a seguire le previsioni del tempo. Arrivederci. San Martino, campanaro, dormi tu. Suona le campane di Dondano. San Martino, campanaro, dormi tu, suona le campane di Dondano, din Dondano. Un concerto di campane, suona tu, il ritocco squilla, din Dondano, din Dondano. Il cuore vive finché ha qualcosa da amare, così come il fuoco avrà qualcosa da bruciare. Bentrovati al meteo. Alta pressione e temperature ancora miti sull'Italia. Vediamo insieme il dettaglio di giovedì 12 novembre.
Sul Veneto al mattino avremo frequenti riduzioni della visibilità, spesso anche persistenti, perché come sappiamo con la presenza dell'alta pressione continuano ad essere favorite le nebbie in pianura e sulle vallate alpine. Nel pomeriggio invece avremo maggiori spazi soleggiati. Temperature tutto sommato gradevoli di giorno, minime fino a 8 gradi, massime invece tra gli 11 e i 15 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove non cambia lo scenario. Locali addensamenti, ma non mancherà comunque la presenza del sole, soprattutto in montagna. Temperature minime tra 4 e 9 gradi, massime sui 13-14 gradi. Infine uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui ampio soleggiamento ovunque, il cielo si presenterà sereno o velato. Temperature minime sui 2-4 gradi, massime in lieve calo sui 12-13 gradi all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Il talento è scintilla, il genio, fiamma.